Heeeh! Sceno! Sceno! Tony! Avete rotto il cazzo, fra. Sincero. Io in questo momento dovevo essere nel Wara. Wara che mi sta chiamando. Mio padre, fra, mi sta chiamando. Adesso lui esce dal telefono. Dovevo essere nelle Marche in questo momento. Cazzo! Abbiamo fatto tutti retro-front. Stavamo uscendo, oh! Il King mi fa, oh ha droppato! Cazzo! Che palle, cazzo! Perché Lazio sta per droppare, fa, oh Tony! Oh, Tony comincia a droppare. L'altro è cazzatissimo. L'altro è cazzatissimo. L'altro ha chiamato Facebook e lui che sta a fare. Provate a rispondere. Chiara! Chiara è già un nome che fa... Cioè nel senso... Fa chiarezza! Nella situazione. Quindi potrebbe essere pesante. Spero che Chiara riuscirà a schiarirci le idee. Spero che Chiara... Non lo sia solo di nome, ma di fatto. Cioè che la situazione è chiara, ok? Cringe, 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 cringe. Prima di ascoltare tutto questo lui aveva perso. Stava perdendo. 1-0 per Nicky Savage. E 1-0 per Fedez. Cioè 1-1-1-1-0. 1-1-0. Sono strano dei bambini. Comunque abbiamo esagerato del video. Noi nel video abbiamo esagerato. Vabbè dai stavamo a testare il culo Fran. Adesso vediamo dai. Contest non contest. Vaffa culo. Ah sigla cazzo. Ma lui basta! Ma come state? Non me ne frega un cazzo se mi sei presa per i conti di sigla. Cazzo mi avete visto alle due! Alle due ci avete visto in balsa! Dai dai! Sigla! Dai dai ma è stessa shit. Ok stai vettando. Vi spiego perché lui è un figlio di puttana. Perché lui ha detto ok, non sto vincendo sul rap. Vado sulle bici. Vado sulle bici. Vado sulle bici. Vado sulle bici. Cosa? Modalità sesso e samba. Vado virale. Chiara dice che mi adora. Le bad. Cante la canzone. E poi lei mi dice. Cos'è che ha detto? Lei mi dice. Non ti devi sentire in colpa. Ti piace uomo oppure donna. Non ti devi sentire in colpa. Cosa vuol dire? E' gay fede. No aspetta. Esageri no. Io ho capito che tipo Tony gliel'ha dato e non ti devi sentire in colpa. Eh si capito. Tu hai scopato fede? Cazzo. Ma già siamo nella merda bro. Ci stanno cercando tutta la scena italiana e ci sta cercando. Fammi a quei tre negri che parlano un po' male. No lui l'ha dato a Chiara penso. Si. Non lo so. E perché gli piace uomo oppure donna? Ma che cazzo mi so per fare la rima bro. No. Su me è gay eh. E' gay e l'ha dato a Tony a Fedez. No. Lui l'ha dato a Fedez e... Cosa? Lui l'ha dato a Fedez e Chiara. Lui l'ha dato a Fedez e Chiara. L'ha dato a Fedez e a Chiara. L'ha dato a Fedez e a Chiara. L'ha dato a Triso. Ok. Così la pace? La pace. La pace. La pace. La pace. Lui l'ha dato a finire qua. Lui tu sei l'infame Tony. Tu sei l'infame. Non è Fedez. Ma non posso parlare così dei problemi. Perché Fedez stava male si parla con la malattia. E poi appena sei guarito fa, via Fa via Chiara Fa via dai Mi stai svegliato fa Sto bene? Oh Chiara, fuori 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 Prendi tutto Ecco, stai andando hard Stai andando hard Stai andando hard Stai andando hard Ho messo dentro i figli bro, è finita Allora mettere i figli non spacca E' finita Ma è finita Ma io sono felice Perchè adesso Fedez dirà Sono i miei figli No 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 Fedez quello che ha iniziato a rappare Lo uccide Oppure lo denuncia fa avvocati Lui dipende da come sta Dipende da come sveglio No se Fedez fa il craziness No bro Secondo me Fedez se lui si sveglia bene bene col rap Ti umilia tutti bro Per me Però non lo so Qui sta spaccando Sto spaccando Sto spaccando Vabbè come Fedez ha sparato tanti facts Della so cocaina Lui ha Però i suoi figli bro Lascia Hai fatto figli solo per postare Cazzo Cazzo vuol dire che lui ha s***** solo per Sì sì Per fare Ok scusate Un video di te che fa la donna Che troia Se il nuovo le lemo Sei diventato la vantana di corona Ai capelli bianchi Un video di te che fa la donna E' diventato la p***a di corona Io non posso capire cos'è vero cos'è no Dimmi cos'è vero cos'è Tony E' solo che mancano le informazioni qua Scrivimi su Instagram Tony Mandami tutte le prove Lo postiamo Noi siamo i fami Noi siamo i fami Tony Postiamo tutto noi Ok Ok Qualcuno è gay Si qualcuno ha succhiato un pisello Perché passava solo la sua famiglia No qualcuno ha succhiato un pisello Ha se lo detto Credo credo Cosa? No Perché Sofia si chiama Vittoria La sua figlia Bro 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 Ok Tony è incazzatissimo Tony sta incazzando Tony è mega incazzato fra Bro Ma va a f***o Ma va a f***o Ma va a f***o a tutti Lui di base Voleva fare una storia come con Nicky Saber Si si Ma sei proprio stupido Ma sei proprio stupido Ha sentito quello di Fed Ha visto Taylor Mega Fa vittoria a tua figlia A tua figlia Sei cazzato bro Ma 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 che cazzo No questa pesa è Nooo Lui ha fatto No ragazzi non rispondo Sente Il fumo esce dalle orecchie così Si si Ma in più Ci dico questa nuova Ma in più Ci dico questa nuova Ma in più Ci dico questa nuova Tony sta sfaccando Che è con la voce lì Un infame Un infame bro Di un infame che l'ha infamato Non è una tipa Sembra Si si Ho fatto anch'io Però anche tu c'eri con me Hai capito Ma bro Ma abbiamo un bippo insieme Ma che cazzo dici Cazzo Cazzo Quindi io stavo con capito È la ripicca Vuol dire che Come ha detto lui Fedez a TaylorMega Fedez ha fatto qualcosa con TaylorMega Scusami Sconfuso Mi sono confuso Fortissimo Ma io avevo già capito Che era nato sta puttana La prima frase che ho detto Lui ha risposto dicendo Bro Non sparare solo cazzate Perché ok Magari mentre ti abbracciamo Io stavo con la tipa Ma anche tu qua mentre mi abbracciavi Lo facevi succhiare Anche da TaylorMega Ma non ha detto succhiare brother Comunque succhiate a Vicente E' vero Mi scopate Mi scopate insieme In giro sempre dici ragazze Tutte qua No dai Non funziona il cazzo senza biagra Non ce la dico Tutti in allo sera Vabbè dai Non funziona il cazzo senza biagra Cazzo Ma però non è vero Spero che stia inventando cose Perché se no Se è vero su quello che ha detto Io faccio un audio a Fedez faccio Faccio così Ma sono coniglie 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 Ma come hai cognomi di Fedez su Lucia Lucia è suo cognome Però Federico Leonardo Lucia Ha un altro nome insieme Bro Deciditi qual è Altri nomi Quale cognome Lucia Ma va a fa culo Ho pure Federico Cognone Ma sono coniglie Coniglie Ah l'hai chiamato l'Leone volevo dire L'hai chiamato leone Ma sono coniglie Ma ti so ho cercato la paragone Ma non ho senso Bravo Ha spaccato a blippare Poi non è Non è mai esagerare Già che dici nomi Vittoria sconfitta Però bravo Lui non ha mai detto il nome Si poi ho cercato Sconfitta Si si capiva Si capiva Allora, non pubblicate più dissi, siete tutti pari, uno, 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 tutto uno Bello, basta, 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 puoi uscire tranquillo Sì, Lazza puoi uscire, adesso è sette robe coglioni, chiamare gente, avvocato Poi tu, Fedez, Trank è spaccato, Nicky è spaccato, Tony è spaccato, però hai detto l'N-word Ah no, Tony no, stai sul cazzo a tutti Però è spaccato questo dico, però stai sul cazzo a tutti Lascialo, ce la puoi fare Cazzo! Oh, è il mio compleanno stasera Oh, le cati tante culi Non ci credo è